cose che non vanno insieme all'avvocato. Lei sai qualcosa? Vado al giudice, lo bianco e parla, capisci? Sono voci, cose d'aria, di vento, tutti lo sanno, ma nessuno parla. L'avvocato Rizzo faceva da ponte per tuo parella. Al Palazzo di Giustizia di Montelusa si sta una fila alta così di richiesta di autorizzazione a procedere. Ma che sa dove sono finiti? Faccio, tu mi devi informare, lo sai che ha progettato e costruito il Palazzo di Giustizia? Il padre Rovarello. Pronto, Montalbano sono. Buongiorno, le devo trasmettere dei ringraziamenti. Oh, signor Questore, buongiorno. Da parte di chi? Da parte del vescovo e del nostro vescovo. Monsignor Teruzzi si è compiaciuto della carità cristiana con cui lei Ha evitato che giornalisti e fotografi potessero ritrarre e diffondere sconce immagini del cadavere. Io quell'ordine lontano che ancora non sapevo che fosse morto, l'avrei fatto per più. Sì, lo so, me l'ha detto Iacomuzzi, ma perché disilludere il santo prelato sulla sua carità cristiana? Pensi che il vescovo ha citato persino Pirandello? Ma no. Ma sì, i suoi personaggi. Da quando il padre dice che uno non può restare per sempre Sempre agganciato ad un gesto poco onorevole dopo una vita integerrima a causa di un momentaneo sbalzo. Come a dire che non si può tramandare cose nell'immagine degli ingegneri con i pantaloni momentaneamente calati. Vedo che mi ha capito perfettamente. Comunque, Montalbano, prudenza. Prudenza? E che c'entra la prudenza? prudenza. Io non lo so, la parola ce la faccio para, come l'ho sentita dalla bocca del ministro. La salvo commissario, mi raccomando, Prudenza? Salvo, ma perché mi hai portato la mano? Potevamo rimanere a casa. Ah, no. Devo controllare una cosa. Ah. È qui che l'hanno trovato, vero? Ah. E cosa sei venuto a cercare? Non lo so ancora. E così mi avresti portato qui per cercare quello che volevi senza dare nell'occhio, vero? Sei molto per spiegarci. E tu sei un gran bastardo. Te ne sei andato, ma solo così. Cosa? Non ho voluto fare nulla di nulla, era un muro di papà. Cosa significa? Significa che può essere arrivato dalla spiaggia, non da dove siamo arrivati dalla strada. Dalla spiaggia? E come poteva arrivare dalla spiaggia? Non lo so. Va bene, adesso che cosa facciamo? Adesso telefono